Dovrei... mi servono dei piatti di... di plastica, di plastica. Qua vuoi... venga, vieni eh. Che succede? Sparare da neve te? Ti sparo? Ti vedi che ti serve? Sì. Non lo so... avete un po' di cartigine? No, non ce l'ho fatto. Hai strappato. Quasi scema lui. Alzo? Va bene? Scusi, sta arrivando. Scusi, hai scappato. Mi sto cagando sotto. E poi al cabinetto... Scusate. Dite. Posso? Dite. Che c'è? Che vuoi? Che vuoi? Non ci capisci, ma... Sto non mi... C'è la gatta. Ma io... Cosa? Che vuoi? Che vuoi? Che vuoi? Volevo... Che vuoi? Volevo... solo scorreggiare. Scorreggiare? E poi scorreggiare... E poi scorreggiare le pomme. E poi scorreggiare le pomme. Va! Va! Scusi, ma... Ti va! Ma tu... Ma ti va, eh? Ma da voi. E che fa? No, a me ne lo sapete. Se che si vede, farei quesce... Mi è scappato. Ma non parlo scorreggiato. No, sta scappato. Ma... Hai capito che... Ma... Perché parlo scorreggiato? E mi scappano. Ma... Fanno un ramì. Cioè io sono venuto a portarvi due perete Una e due Grazie Mi metterò un po' d'olio però Mettici un po' d'olio che fanno meglio Hai capito? Ci sono i... sì Ehi, dammi il capo Siamo al pronto soccorso, giochiamoci questa carta Scusate Non si ferma più Che cosa? E deve passare Sentite? Ehi Com'è? Fra quando passa? E quando finisce l'aria Non mi passa Ehi, che devo fare? E non lo so Mi mettiamo un tappo, che devo fare? Mi aiuti? Chi? E non ti posso aiutare E quando... E' un questione di meteorismo Meteorismo? Ehi E quando ci vuole? E non lo so Due minuti Due minuti E' da tre ore che sto così Ehi Ehi Scusi, io non riesco Finisco Finisce l'aria E' da tre ore E' da tre ore E' qua Falla Ehi Ma non posso presentarmi da nessuna parte Ehi Che vuole ospitalità? No, va bene Funziona ora? Sì, sì Ok, prego Finito Scusate È Che vuole esprimere Questo lo facevo venti anni fa, ma li facevo originali, però. L'ho visto, finito da fare, eh. Dai, un caffè! Hai visto? Ti è piaciuto? Così di carino. Si vedrà in televisione e su internet, va bene? Ci saluti! Ci saluti! Salute! Salute! Ciao! Scorri giù! Ciao! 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 Ho capito che sei! Ti ho riconosciuto quando l'hai fatto! Troppo bella questa cosa! Grazie! Ciao!